CERVELLO Quanto peso è il mio cervello! Sì, direi che ho un gran fardello! Perché tu ce l'hai ancora, io non più, ed è da allora che non soffro e il mal mi ignora. Ma non dirmi, ma che bello! E che ne hai fatto, Fortunello? Mi dirai che non mi onora, ma del resto non mi sfiora. L'ho venduto, e alla buon'ora! Sì che io con te fa bello e il tuo capo è orfanello? Sì, è così, ma non peggiora! Non l'ho usato mai finora! Cosa vuoi, che cambi ora?